Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side, I wanna be your left hand man I love you when you sing a song and I got a mop in my room cut Entra in me come svaniscono gli aerei in cielo, dove le voci finiscono inghiottite Come il respiro che lasci sul cuscino, o come un grande segreto che custodisco Prolunghiamo quei respiri in un'apnea e gridi, tu son frio Buongiorno a tutti, come state? Oggi siamo svegliati tipo dalle 5, ok? Motivo perché tra un po' abbiamo un aereo per andare a fare cosine, poi vedete dove andremo Però saremo solo due giorni, infatti il patatino lo saluteremo Amore, quanto sei bello Raga, comunque è da troppo tempo che non venivano in un aeroporto Che cosa stai facendo? Io non ci credo, cioè guardatela Cioè davanti a tutti, vorrei farmi vedere ma non riesco Comunque, Meli mi sta odiando perché io sono... mi stava davanti a ragazza Dicevo, in pratica noi abbiamo l'aereo alle 8 e sono le 6 e mezza Di conseguenza mi ha fatto svegliare Cioè mi ha svegliato alle 5, ok? Esattamente, dovevamo fare la doccia con i capelli, asciugarli bene Azzerlo dopo di fumare, ya non tengo niente a buscare Algo fuera d'aquì Tu combinas con il mare, ese bikini segue fenomenal Noi gravedà che me pueda elevar, me pones male a me Accelera Aggiornamenti, guardate qua Ci hanno fatto trucco e parrucco Bellissimo Cassi E nulla Qua Outfit Top Buongiorno a tutti, come state? Sì, sono struccata Ci sono svegliate tipo alle 8 Dopo siamo scesi giù a fare colazione E ora mi sto riposando Poi alle 10 si rinizia Ma non è andata notta Vabbè, comunque, notate che devo dirvi Ieri, alla fine abbiamo fatto tipo tutto il giorno Riprese su riprese E invece la sera siamo scese un attimo giù A fare un giretto con dei nostri amici di qui E nulla Quindi c'è l'assenza dovuta appunto Tra l'altro ragazzi, la mia sfiga mi perseguita Cioè, allora, a me non vengono mai i brufoli A meno che appunto non mi stia venendo il ciclo Oppure, boh Però Cioè, ho due brufoli qui Proprio in questi due giorni Che sono qui a Roma Sei arrivato, ti stavo aspettando Con due occhi più grandi del mondo Quante stelle ci girano intorno Se mi porti a ballare Ma tu sei l'unico motivo per cui prenderei Tutti quanti quegli aerei che non prendo mai Ma che cosa bella che sei Ma che cosa bella Grazie a tutti.